sapete cos'è il paradiso io vi posso dire che a occhi del colore del cielo l'indaco luminoso senza nuvole i capricci di un bambino che non vuole scendere dalla giostra la dolcezza della paura e la forza della passione e del dolore la tensione dei nervi nello sforzo il sorriso di un gatto che ha appena fatto un dispetto il calore del deserto e il freddo della grandine parole di vetro e pensieri morbidi di seta che scivolano sulla pelle sfiorandola il suono di perle che cadono a terra da una collana strappata la delicatezza di mani che disegnano arabeschi sulla pelle il silenzio di un abbraccio stretto fra lenzuola sconosciute ma familiari il profumo di vaniglia cosparso sulla pelle umida che evapora calore il paradiso non chiede parole da dire solo gesti che spazzano via tutti i nostri pensieri solo gesti che riempiono il nostro silenzio che non hanno bisogno di noi il paradiso ogni tanto bussa alla nostra porta e io non voglio rinunciare ad aprire anche se dietro alla sua luce mi dovessi perdere all'inferno